5, 4, 3, 2, 1, vai! Ok, destra 6 su Ponte, 30, sinistra 4, in destra 5, per destra 4, per sinistra 5, in destra 6, 10, stai a sinistra, destra 5, lunga lunga stringe, 10, allo specchio, attenzione Bivio in destra 2, in subito destra 2. In sinistra 5, lunga lunga, per sinistra 5, in destra 4, attenzione attenzione, sinistra tornante stretto, 20, destra 4, lunga lunga lunga, chiude alla fine, taglia sporco. Al tetto, sinistra 5, in destra 6, per accenno sinistro, per destra 5 in salita, attenzione diventa destra tornante. 50, attenzione, sinistra tornante. Per destra 5, in sinistra 5, in destra 5, in dosso sinistra 5, per destra 5 taglia, in sinistra 6, 10, dosso sinistra 6, in destra 5, 20, sinistra 4, in attenzione destra tornante. 10, accenno destro sudosso, in sinistra 4 taglia, in destra 4, in alla casa sinistra 4, in destra 4 due tempi. 1, 2, in sinistra 4 taglia sporco, in destra 4, in sinistra 4, in destra 4, in alcancello sinistra 4, lunga lunga taglia sporco, per destra 5, 20, al muro, ritarda destra 5, in sinistra 6, 10, attenzione, destra 3. Per sinistra 6, in destra 5 a vista, in sinistra 3 gira, in destra 6, in sinistra 5, lunga lunga, finisce Array. 30, destra 5, 10, destra 5, 10, al cartello, attenzione, rotto, destra 4, lunga in salita. Per sinistra 5, in destra 4, in destra 3 e subito, attenzione, sinistra tornante apre, 3 e sinistra tornante. In destra 5, in destra 5, in sinistra 5 diventa 6, 10, sinistra 5 in salita, 20, attenzione, sudosso, attenzione, destra tornante molto stretto, molto stretto. 10, sinistra 4, in destra 4, in sinistra 4, 20, sinistra 4 taglia, per destra 4, in sinistra 4 lunga, in attenzione, destra tornante. Per sinistra 6, 10, dosso, destra 6, 10, attenzione, le piante stringi, in sinistra 3, per sinistra 5, in attenzione, destra 3, lungo, 3 lungo. In sinistra 6, in sinistra 6, 20, attenzione, sinistra 4, sporco, 4 sporco, in destra 5, 10, in salita, destra 6 lunga, 10. Al muro, destra 6, per attenzione, sinistra 3, apre, 3 apre, 70, destra 3, 30, ritarda. Sinistra 6, sinistra 6 lunga, per attenzione, destra 5, finisce sudosso, questo destra 5 finisce sudosso, 10, in discesa, sinistra 5, 20. Attenzione, attenzione, sinistra 5, chiude 4, sporco, 5 chiude 4, sporco. Per destra 6, in sinistra 5, in destra 3 lunga, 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 apre, 20, al muro, sinistra 3. 3, destra 5, taglia, in sinistra 5, in attenzione allo specchio, ritarda, destra 3, taglia, sporco, e scivola. Sinistra 5, taglia, in destra 6, in sinistra 4, 10, sinistra 5, taglia, 20, ritarda, destra 4. Per sinistra 6, per destra 4, apre, 20, sudosso, destro, per sinistra 5, finisce sudosso, dritto, sinistra 5, finisce sudosso, dritto, in discesa. In sinistra 5, 30, attenzione, attenzione, inversione destra. Mi raccomando, giù di qua. 10, dosso, dritto, rotto, 30, in discesa, attenzione, sinistra 5, in attenzione, attenzione, destra 4, 2, tempi, taglia, sporco, attenzione, attenzione, 2, tempi, 1, 2, 10, sinistra 5, 8, che sgomme sporche. 10, sinistra 5, 10, sinistra 5, 20, attenzione, sinistra 5, lunga, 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 in attenzione all'erbaccio, destra 5, chiude 4. Per Arrail, sinistra 4, in attenzione, destra 4, per destra 4, 10, destra 6, in attenzione, sinistra 5, lunga, 5 lunga, questa è sporca, è bagnata. In attenzione, sinistra 5, sudosso, in attenzione, destra 6, 10, ritarda, destra 4, ritarda, destra 4, cazzo ci scivolava, no. In attenzione, sinistra 5, lunga, 2, tempi, 1, 20, destra 5, in attenzione, destra 5, in attenzione, sinistra 5, lunga, finisce su dosso dritto, 10, attenzione, sinistra 4, 10, dosso dritto, per destra 6, Per attenzione, attenzione, destra 5, lunga, attenzione, in rotto diventa 3, destra 5, diventa 3, in sinistra 6, per destra 6, 10, attenzione, sinistra 4, diventa 3, 4, diventa 3. Destra 5, 2, tempi, 1, 2, in rotto sinistra 4, lunga, 150, accendo sinistro, accendo sinistro in discesa, per attenzione, sinistra tornante, lungo e largo, tornante lungo e largo. Per attenzione, destra 5, lunga, attenzione, sinistra 4, in attenzione, destra 4, per sinistra 5, lunga, per ritarda, destra 4, chiude, sporco, scivola, destra 4, chiude, sporco, scivola, 20, sinistra 5, in destra 5, In attenzione, sinistra 5, in subito destra tornante, stretto, per sinistra 6 a vista, in destra 5, in subito sinistra tornante, 10, sinistra 6, in destra 5 taglia, 10, sinistra 5, In attenzione, in attenzione, destra 4, taglia, sporco, per attenzione, sinistra 3, gira, apre, 10, destra 6, per sinistra 6, lunga, per attenzione, ritarda, destra 5, 10, attenzione, destra tornante, destra tornante, Per sinistra 5, per sinistra 5, per sinistra 6, 20, attenzione, sinistra tornante, 20, destra 5, 10, sinistra 5, lunga e rotto, in destra 4, Bungherotti in destra 4, in attenzione, sinistra 5, larga e lunga, 2 tempi, 5, larga e lunga, 2 tempi, in destra 5, chiude 4, chiude 3, 10, sinistra 4, in attenzione, sinistra 4, in attenzione, sinistra tornante, accenno destro, e subito, destra tornante, Gine, vai! Gine, vai! Gine, vai!